In quei momenti prendi cose inutili che non ti servono a niente. Entriamo noi, recuperiamo lo stretto dispensabile. Sì, lì c'è il cane, il pappagallo, il gatto. And then later, when it gets dark, we go home. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Then later, a movie too, and then home. Oh, it's such a perfect day, I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day, you just keep me hanging on. You just keep me hanging on. Quando ho fatto la prima cosa, c'è stato un ragazzo che mi ha portato fuori da mezzo un cosetto così. Adesso è proprio completamente distro. Tutti i progetti che avevo fatto non ci stanno. Se ne sono andati col crollo con parte di ingegneria. Solo la disperazione è perduto tutto. La signora ha avuto paura? Lei in terrore. Lei in terrore perché stavamo dormendo. Come tutti quanti. Però noi siamo quelli fortunati perché siamo qui e possiamo raccontare. C'è gente che non lo può raccontare più. Noi. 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 Noi.